No vaccino, no scuola. Sono partite in queste ore le lettere del Comune di Vicenza alle famiglie di quei bambini i cui genitori non hanno aderito alla vaccinazione, non hanno preso appuntamento all'USL nonostante incontri e sollecitazioni entro il 10 luglio, termine ultimo per presentare la documentazione appunto per la vaccinazione. Su 10 asili nidi 7 famiglie e su 17 scuole materne 9 famiglie. 16 bambini così a settembre non potranno accedere ai nidi e alle materne comunali per l'anno scolastico 2019-2020 uscendo di fatto dalla graduatoria. A questi si aggiungono i ritiri spontanei, 2 al nido e 6 alla scuola dell'infanzia. Una scelta obbligata, quella del comune. Siamo stati costretti perché la legge ce lo impone e soprattutto perché noi siamo i primi a dover essere in regola. Il 1° settembre apro gli asili nidi, quindi siamo obbligati. So però anche di altre scuole che stanno facendo uguale. I tempi sono stati rispettati. A marzo il comune ha inviato gli elenchi all'Uslotto Berica, la quale a sua volta, dopo le verifiche ai primi di giugno, li ha rinviati al comune, indicando chi era in regola con le vaccinazioni e chi no. L'amministrazione a sua volta ha inviato richieste alle famiglie, diciamo così, irregolari, di informazioni sullo stato delle vaccinazioni dei figli. Risposte che appunto dovevano pervenire entro il 10 luglio, da cui poi l'invio delle lettere con la decadenza della frequenza. Scuole comunali che, a tutt'oggi ricordiamo, contano 320 iscrizioni ai nidi e oltre 900 alle materne. Se le lettere sono partite, l'assessore Tollio però non vuole chiudere completamente la porta. Noi saremo sempre disponibili a trovare le soluzioni per ogni famiglia. Certo è che non è possibile sempre garantire il posto dove si vuole.